Buonasera ragazzi e ben ritrovati! Io sono sempre il vostro mitico Sandro Stark e quest'oggi ci troviamo questa sera su un gioco che hanno già fatto in parecchi ma dovevo farlo anche io perchè era un gioco che era d'obbligo da fare e siamo su God Simulator ragazzi, il simulatore di capre. Tu sei in questo gioco una capra e devi andare in giro a fare dei danni micidiali a tutto quanto, a distruggere. Io ho già visto qualcosa ma non vedevo l'ora, l'ho scaricato subito quando l'ho visto perchè è veramente un gioco spettacolare. E intanto ringrazio tutti coloro che si sono iscritti perchè vedo che piano piano aumentano, siamo arrivati a 122 sulla pagina, lo so è poco ma per me è veramente tanto. E 40 iscritti al canale ragazzi, anche questi sono pochi ma per me significa veramente tanto, io voglio intanto ringraziarvi e vi invito tutti quanti a chiedere ai vostri amici di unirvi alla pagina perchè vi divertirete come non mai in futuro e anche questa sera. E direi, basta con l'introduzione e andiamo subito a giocare a God Simulator. Andiamo. Perfetto, già iniziamo. Siamo la capra ragazzi, siamo la capra mamma mia come sono emozionato. Questo penso sia un capolavoro, allora vediamo un attimo. Allora con questo, allora col mouse facciamo il coso. Il, ok, ok. Ok, ok, perfetto, perfetto. Allora col mouse diamo le capociate alle cose, quindi se, eh, la madonna. È volato tutto, voglio riprovare. Ho fatto pure un danno da qualche parte. Liscio. Dove è andata a finire? Guarda che cazzo di capoccia potente che ha questa capra. Mi ha fatto un danno da qualche altra parte. Poi mi sa che c'erano altri comandi che io non mi ricordo. Tipo, ecco, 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 questa cazzo. Che cosa, che cosa fa? Bella capretta, bella. Fai il morto. Vai. Capra. Fai il morto. Mamma mia, che spettacolo. Torna in vita. Bravissima. Adesso, dai una capocciata all'altra capra. Dai una capocciata. Boh. Bah. Bah. E tu che cazzo ti guardi lì che stai ripoggiato? Ti ammazzo. Muori. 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 Guarda come ha volato il piede. Vediamo un attimo. Qui ci sono tante cose da fare. Cioè, oh, c'è anche un'altra, un'altra capra lì che noi andremo adesso ad uscire. Tantina, intanto la musichetta è veramente spettacolare. Vediamo un po'. Tu che cazzo ti guardi qui, eh? Che cazzo ti guardi? Sai che ti dico? Ti acchiappo. E ti porto via con me perché si possono acchiappare le cose. E se io ti do un cazzotto? Vediamo un po'. Qui che c'è? Andiamo qua, io ho visto qui che c'è. Un... In vita! Come le chiamiamo? Devo chiamare un nome. No, nomi come quelli di Heidi mi sembra troppo scontato. Le chiameremo? Chak. Chak. Chaki. Chaki. La capretta Chaki. Ragazzi, la capretta Chaki che distrugge tutto. Andiamo, mamma mia. Vado a sfondo a tu qui che c'è. Boh, non devi però dar... Cioè... Sììììì! Morti tutti! Pure te però, mi torna in vita. Capretta di merda. Chaki. Vediamo qua, vediamo qua. Devo caricare assolutamente la macchina. Macchina di merda! Liscio. Ah, devo rifarlo, devo rifarlo Subito, su, no, aspetta Eh, aspetta, eh, devi stare calmo Macchina di merda Niente, manca mignotta Io ne devo Oh, voleva forse non ci siamo capiti Con che si salta? Ah, con questo spazio si salta Uh, tiè, suca Melo tutto Mamma mia E se io mi attacco alla macchina? Cosa succede? Mi porta a spasso Guardate che, intanto distruggo tutto Distruggo tutto Dai, mamma mia, prendi quelli là, prendili, prendili Vediamo Vediamo che ho preso qualcuno? Non ho preso assolutamente nessuno Dovete morire allora Dovete morire Tu? Cazzo strilli Muori Te la trovi di sofferenze Volano esseri umani Andiamo qui, questo è il barile Andiamo qua, qua c'è un alberello Qui possiamo fare la pipì dall'alberello Che succede qui, c'è da cazzotti? Niente Ah, c'è un aspetta Che cazzo è? Vediamo qui Qui, qui, che c'è qui? Andiamo qui sopra Andiamo qui sopra C'è questo Devi fare pipì? Andiamo E adesso spocchiamo tutto Mamma mia Qui Stanno cercando di dirmi qualcosa Ho trovato i cerchi nel grano ragazzi Ci sono gli alieni Ho trovato i cerchi nel grano E qui? Posso fare qualcosa? Qui? Che cos'è? Ah, c'è qualcosa lì Cos'è? Hilbert Begon Ma che cazzo? Mi ci attacco? Ma che cosa Vamo non giochi? Andiamo a vedere Andiamo qua Vabbè Qui ho capito che Si può fare ben poco Qui nei cerchi nel grano E allora noi andiamo Adesso Andiamo qua Seguiamo la staccionata Si chiama la staccionata? Qui cosa c'è? La mia di trebbia La mia di trebbia E che E che ti incassi Nelle rocce E che c'è? Oh, che di merda Andiamo qui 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 Forse Ok Ho il vago sospetto Che se una volta Trovati tutti Vessi succeda qualcosa Però Non mi va di trovarli tutti E quindi Sti cazzi E Qui Macchina Distrutta Intanto Sono stato lanciato fuori Dall'arena di gioco Qui Stonehenge Distruzione totale Di Stonehenge Ragazzi Distruzione totale Distruzione totale Fatto domino Fa No Forse non ci sia Ecco bravi Cascate Cascate tutti Dai Gotenge Gotenge E che casca Mamma mia Andiamo a vedere Andiamo un po' Dove c'è un po' Più di vita Magari succede Qualcos'altro Quindi dove vado Perché è diventato Tutto rozzo Ragazzi C'è Satana Qui con noi Che cazzo è questa roba Io che devo fare Qui Cinque Devo portare Cinque oggetti Cosa devo fare E' una cosa Sacrificale Una cosa Sacrificale Quindi probabilmente Non ci dovrò a portare Gli oggetti Ma delle persone Io so dove trovarle Le persone Aspetta Ho visto una cosa Casca Bella pietra Di papà Casco Ucciditi tutti Attenti Di sotto Sono rimasti Tutti in vita Ah no Uno è morto È volato via Ma io vi accazzotti Tutto Dai una capocciata Alla cosa No Muori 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 Boh Quello è rimasto Incastrato Tutto E tu Quello muore Gli amici due Sono morti Perché non muori Anche tu Si Scappa Puttana No Devo portarla Voglio portarla A quella Al cazzo di altare Voglio vedere Che succede Ci siamo Ci siamo Ragazzi Ci siamo Ci siamo Ho preso il quinto Ho preso il quinto Vediamo che succede Ho portato Se io lo metto Qui Che succede? Che cazzo succede? No Sono diventato Una capra Indemoniata Ma che spettacolo È diventato Una capra Nera Indemoniata Vediamo un po' Posso fare Qualcosa Io adesso Ho qualche potere A parte morire Come un cretino Mentre mi spiattello Per terra Vediamo qua Poteri Vediamo Cosa fa? Dove cazzo è andata? Pensate Non capisco Ho fatto un volo Della madonna Ragazzi Sono andata Diventata Una capra Volante Negra Una capra Volante Di colore Indemoniata Voglio andare A distruggere Tutto Porco Qui Misery Umani Che cazzo Ti sei attaccato? Lascialo Che cose Non so Non è roba tua Misery Umani E qui? Andiamo un po' Tutti aggiati A protesta Misery Umani Da oggi Io sono Il vostro Dio Piegatevi Al mio volere Piegatevi Al mio volere Io sono Il vostro Dio Ma io sono Il vostro Non ho detto Niente Ho detto Muori Allora Ecco Bravi Schifosi Schifosi Sì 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 Appalottolatevi Tutti Appalottolatevi Appalottolatevi Mannaggia E muore Perché Mettiti Ma che cazzo Perché ogni tanto Ti attacchi alle cose? Qui che E uh E quelli Sono scivoli Noi andiamo Agli scivoli Via Dalla mia strada Dai Quali facciamo? Quali facciamo? O quello? Questo? O quello? Facciamo questo? E io direi Via Uuuu Ma baffanculo C'è stava il palo Ma Mai affare in culo? Baffanculo Eccoci tornati Eccoci E rifacciamolo Di nuovo Sperando che Il palo Non sia qui Un'altra volta Come prima Vai Vai capra Vai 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 C'è chi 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 Ma Sei proprio una capra Di merda Io penso Che questo gioco Ragazzi È il più spettacolare Che abbia mai visto In tutta la mia vita Io adesso Sono qui Edì Ma guarda Un po' Te sto stronzo Cioè Questo è Ecco Cioè Mi ha incastrato Non ci credo Mi ha incastrato Nel muro Eeeh Guarda Siccome Mi serve la tua macchina Eeeh È sequestrata Dalle Da Michael Bay Michael Bay Io volevo soltanto Prendere in prestito La macchina È successo Il macchino Intanto lui è Il seropravvissuto Allora lo uccidiamo noi Kawabunga Muori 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 E muori Cazzo di Buddha Oh Allora qui Via Dalla mia strada Andiamo qua dietro Che succede Una macchina No Non ci credo Ieeh Eccolo Sandro Stark I mondiali I mondiali sono vicini Con questo rigore Sandro Stark Potrebbe decidere Le sorti Della sua squadra Della sua del mondo Della squadra delle capre Attenzione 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 Traversa Traversa Riratemi Riratemi la palla Riratemi una polla Riratemi una polla Riratemi una polla Sono troppo Puppo Dai Like Zlatan Like Zlatan È fantastico ragazzi Like Baggio Like Baggio Anche Sono tutti i giocatori del mondo Sono diventato io adesso Una capra che È meglio di tutti i giocatori del mondo Messi insieme Qui Ah qui ritorniamo all'erba A tutto quanto Qui che c'è Che c'è questo? Sotto qui c'è un capretto d'oro E noi lo prendiamo E non ti devi attaccare però Con le corna Alla pare Nooo Cos'è? Sono diventato Grossissimo E se ci ricasco? Diventa quello più grosso? No Sono rimasto così grosso No Vabbè adesso Cioè adesso Scusatemi Ma adesso Qui La macchina Me lo suca Me lo suca la grande Me lo suca la Devo distruggerlo in qualche modo Devo distruggerlo Mammo mio Vi ritornieni qui Tanto non mi ammazzi Ci deve essere un modo Per distruggerlo Mi è venuta un'idea Mi è venuta un'idea Vai Adesso Evita questa Non gli ha fatto un cazzo Mamma mia Mamma mia Allora ragazzi Voglio provare a fare Una cosa Voglio andare contro L'altra macchina Quella blu che gira qui È mia È mia È mia È mia È mi Ci devo riuscire Ci devo riuscire L'ultima volta L'ultima volta L'ultima volta Muori E niente Aspetta che questa È una volta buona È mia È mia Distrutta La mia capra È morta Ammazzata Vabbè Facciamo una cosa Ragazzi Io direi che per oggi La concludiamo qui Col culo della capra No aspetta Mettiamola davanti Che è più carina Aspetta Aspetta Eccola La nostra capra Il nostro bellissimo Chaki Quindi io ragazzi Idea è che per questa sera Il vostro Sandro Stark Il vostro bellissimo Chaki Vi salutano Se il video vi è piaciuto Lasciate un commento O mettete mi piace Qui sotto Il link della pagina Lo trovate in descrizione Se non siete ancora iscritti Iscrivetevi E noi ci rivediamo Nel prossimo filmato Ragazzi E il vostro Sandro Stark Vi augura Buona serata Ciao da Sandro E ciao da Chaki Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi